Salve people, eccomi qua. Guardate qua che ci sta. C'è un altro pacchetto di Amazon. E allora procediamo con il nuovo unboxing. Ciao, questo inglese. Voi tenete ragione la professoressa, eh? Vabbè. Allora, vediamo un po' che ci sarà mai in questo pacco. Cuffie Sound tutti in inglese, Sound Pits. Queste qua dovrebbero essere delle cuffiette headset Bluetooth. Vediamo un po' che cosa c'è in questo scatoletto. Voilà. Le istruzioni, user manual in inglese, e qua ci dovrebbero essere bella custodia fatta bene. Eccole qua, cavetto di ricarica, ecco qua, lo apriamo. Effettivamente questa volta, vabbè, è un cavetto USB solito. Gommini vari, dovrebbero essere nessuno, così come mi aspettavo, di buona qualità. Eccole qua. Cuffie, custodia rigida, gommini di ricambio. Dall'aspetto, eccole qua, queste dovrebbero essere queste cuffie magnetiche, cioè che si attaccano magneticamente quando non si usano, e queste vanno appese al collo, così. E poi, vabbè, vi lascio il link. Dove siete? Vi lascio il link del modello. Il prezzo dovrebbero costare intorno ai 20 euro e vi faccio sapere come vanno. Arrivederci people.